Potenzialmente in letteratura potenzialmente sì, l'applicazione sono diversissime. Si va, comprende tutte le Lei aveva questa R moscia che gli dava una... Su West Rest in Peace. Stavo in ambulanza in via Giovanni Pascoli a Garlasco. A Garlasco? Sì, Via Giovanni Pascoli al numero? 29, la via senza uscita, la trovo subito. Come? È la via senza uscita, mi sembra il 29, non ne sono sicuro. Ma cosa succede? E credo che abbiamo ucciso una persona, non sono sicuro, forse è viva. Ma in che senso? Cioè, cosa è successo? Lei cosa vede? E adesso sono andato ai carabinieri, c'è sangue dappertutto e lei è sdraiata per terra. In strada o in casa? No, in casa. Sì, ma è una sua parente, eh? No, è la mia fidanzata. Quanti anni ha questa persona? 26. Ma lei è in casa adesso? No, sono in caserma, sono appena arrivato, adesso vi dico cosa è successo. Mi rendo conto che non ho fatto nulla, questa è l'unica cosa che mi rendo conto, sono a posto con la mia coscienza, sono a posto con Chiara, lei lo sa che non sono stato io, Lei sì. Chiara lo sa benissimo che non sono stato io, lo sa anche chi è stato, perché è stato lui e non io, non so che altro dire, questo è quello che posso dire a quello che c'è scritto su questo foglio, non sono stato io, non sono stato io. Today, no music. Angelo Badalamenti. Angelo Badalamenti. Angelo Badalamenti. Mi say, oh, that's it. Oh, it's so beautiful. Angelo. Oh, is tearing my heart out. I love that. Just keep it going. Now, she's starting to leave. So far down. Keep falling. Keep falling. Keep falling. Now go back into the darkness.
simple. It's me. 15 sono Tony in the ask for visibility 6 also in the turn the Friday on this 6 2026 David, Mr. Lynch, David, slide Mr. Lynch. Can you hear Hussein Casey? Can you slide he hear me from him? Because and if he can't believe it. It's a Friday, it's a Friday, What's it? Here in Naples. Gennaro Cassese, ex comandante dei Carabinieri di Vigevano, è stato uno dei primi ad arrivare sulle scene del delitto a Via Pasqua. Sì, c'era veramente sangue dappertutto, sul pavimento, sulle pareti, sui suppellettili. C'era stata una crudeltà, una ferocia inaudita, un accanimento proprio sul corpo di quella ragazza. Una delle accuse che si muove è che è una inchiesta stasicentrica, che subito si è pensata a Stasi. Stasi descrive il corpo della ragazza, qui dice presentava il volto bianco, purtroppo non aveva questo volto bianco, la ragazza era completamente ricoperta da sangue e da capelli, e io in quella circostanza mi faccio mandare la foto appena fatta dai repertatori, gliela viene esibita al signor Stasi. Se lei potesse tornare a quel giorno dell'interrogatorio a Sempio, avrei fatto le stesse cose. Non avrebbe cambiato nulla. L'unica cosa che avrei fatto, l'orario di sospensione, perché quello va ammesso. Ammette di aver sbagliato l'ex comandante dei Carabinieri di Vigevano. Era lui il 4 ottobre del 2008 a interrogare Andrea Sempio, allora solo testimone. Il 19enne chiese di andare a casa per recuperare il biglietto che diventerà il suo alibi. Ma nel verbale non c'è traccia e non è l'unica contestazione mossa dai magistrati di Pavia che ipotizzano il reato di false informazioni al PM. Lei si ricorda se durante quell'interrogatorio, come sembra da alcuni atti, Sempio si sentì male al punto da chiamare un'ambulanza? Allora, non ricordo questo particolare, ma non lo ricordo in modo più assoluto. Lei sta dicendo non ero davanti a Sempio quando si è sentito male, mi ero spostato per sentire il suo amico? Sì, l'autoambulanza non la ricordo proprio. Sicuramente i militari mi avranno detto, i colleghi, che ci sarà stato l'intervento dell'autoambulanza perché si è sentito male, ma non la ricordo. A lei è arrivato un avviso di garanzia? No, escludo categoricamente ad oggi, fino alle ore 15:50, di aver mai ricevuto un'informazione di garanzia. Potrebbe essere iscritto nel registro degli indagati per una verifica? Quello sicuramente posso essere iscritto. Quella mancata verbalizzazione, insieme alla sospetta contemporaneità di altri interrogatori, alimentano oggi i dubbi degli inquirenti, convinti che la prima inchiesta sia stata inquinata sin dall'inizio. Sono stati molti interventi del ministro Nordio e in parte lui ha anche ragione, però non nel caso specifico. Peraltro in passato sono stati fatti più tentativi di modificare la impugnabilità delle sentenze. A mio modesto avviso però il ricorso per Cassazione, che giudice di legittimità, deve rimanere sempre, perché è il giudice che controlla il rispetto delle regole del procedimento. Posso convenire ad esempio che si debba andare dopo una soluzione direttamente in Cassazione, quindi al primo grado di Cassazione. Posso convenire che se la Cassazione è nulla si debba ritornare in primo grado, ma abolire il giudizio di legittimità secondo me è un non senso. Nel caso di Garlasco, ad esempio, cosa era successo? I giudici dell'appello del 2011 avevano espressamente scritto di non voler
qua il telefono? Sono abbastanza sicuro che non ascoltano. Io ho parecchi dubbi anche di lì. Ah sì? E quindi cosa fai col telefono? No, adesso lo metto, giusto da non farmelo ciulare. Ah sì, ma ti lo dico? Allora vado di là, torno a casa mia. E anche i fazzoletti? Ma qui devo lasciare il mio cellulare di qua? No, come vuoi.